Oggi, un anno fa, a Mestre, il maxi blitz della polizia con la squadra mobile di Venezia in zona stazione contro il clan dei nigeriani, padroni del traffico di eroina che teneva sotto assedio l'intera area. Ad un anno di distanza, ecco comparire in tutta la zona palloncini colorati, cartelli e mega striscioni a mo' di festa e quella del primo anniversario della bonifica, con cui residenti e commercianti ringraziano quei 500 agenti, reparti speciali compresi, con tanto di elicottero, entrati in azione per stanare gli spacciatori che si rintanavano proprio in quella zona, teatro di confezionamento e smercio di quell'eroina gialla chiamata eroina killer, viste le tante troppe morti registrate. Il quartiere oggi è rinato, si legge nello striscione 365 volte grazie, così anche dal portavoce dei commercianti. E questo era per ringraziare la Polizia di Stato, soprattutto. Il quartiere ringrazia effettivamente per il lavorato che hanno fatto, che tuttora stanno ancora facendo. Infatti anche oggi, come ieri, nuovi controlli della polizia con un nuovo blitz e l'utilizzo delle unità cinofili che hanno portato nella notte all'arresto di 4 persone con nuovo sequestro di droga, più di 100 persone identificate con 7 stranieri espulsi e controlli dei negozi aperti anche di notte, interventi necessari per molti residenti. La parte di via Piave sta sporcando un'altra volta. Io che parto presto la mattina verso le 5 sono fuori. Chi è fuori? I soliti, quelli che erano qui. Gli spacciatori? Sì, presumo siano loro perché sono sempre le stesse facce. Dalle 5 del mattino sono già operativi? Sì, sono lì in via Piave, lì seduti tranquillamente. Quando arriva la polizia passano, scappano, quando arriva vanno via le volanti, allora ritornano fuori. Ma sono anche molesti questi spacciatori? Sì, diciamo di sì. Molesti. Si avvicinano per venderti la droga? Oddio, guarda, io abito qua, non è che vado tanto in giro, no, a me non è capitato, ma sarà vero, se lo dicono sarà vero. La situazione è ancora pericolosa a suo avviso? Non lo so signora, io sono sola per cui hai sempre un po' di paura.